Buonasera Aldo, siamo qui in Sant'Agata oggi, c'è il collegamento, c'è il Cario e il Trophy, ecco vieni davanti, c'è la gara di queste cose, c'è la gara, è una gara apertissima, c'è il pubblico, c'è la folla, c'è le Spice Girls, c'è di tutto, a breve vediamo la finale. Si è spaccata la ruota. No, no, si è spaccata la ruota. No, no, ma la fa che in costa. La nostra cariolega si sparghe, io chiedo scusa ai tredipettatori del R7 ma si sparghe la nostra cariolega, adesso vedremo gli altri che speriamo che funzionino meglio. Purtroppo la sfiga l'hai presa nella ruota, abbiamo perso la ruota ma non l'abbiamo persa la testa, andiamo a sentire ragazzi, dai. E questo è il vostro messo? Vacchetta, vacchetta. Ah, la vacchetta, la vacchetta. Intanto devi dare da bere, mangio di tanto. Non sporca un po'? No, lo fa, lo fa. Ah, lo fa. Posso provarlo per amici? Posso provarlo? Allora, provo la vacchetta. Buone caso. Puoi provare. Casco, puoi provare. Cazzo, la vacchetta è perfetta, la vacchetta. Vabbè, bellissimo la vacchetta. Cazzo, hai freni, ma è bellissimo. Ciao, sono Guido Merda, la tensione alle stelle, il pilone sta per partire, bisogna fare la tensione, il silenzio. C'è tensione ragazzi. Cazzo, sono partiti. Cazzo, sono partiti. La gara è aperta, è apertissima. La gara è apertissima. È Franco Molato, ci guarda. È passato. In curva. In curva, cavolo. Ho fame di piandina. Ecco. Mucche, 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 Mucche. e davanti tensione alta alta Asci arrivano Asci pedaglia che lavoro e il testo è one last to go e la bolla reclama Franco Molato dietro non lo spingo neanche più e ha avuto un problema con le Bridgestone dovevo montare le Michelin avevo detto da bagnato sono arrivati i secondi guido merda alla prossima